Buonasera, le principali notizie. La Sicilia nella morsa del maltempo con forte vento e temporali. Domani la fase più critica sarà sul versante ionico, dove è stata diramata l'allerta arancione a Catania e Messina, scuole chiuse in diversi comuni. A Messina rider pagati 3 euro l'ora a consegna, 4 indagati per caporalato, indagini su un'azienda del food delivery. La Marina USA interviene sulla presenza di elicotteri di Sigonella nel Parco delle Madonie, voli di addestramento di routine, ma la polemica arriva in Parlamento. Va avanti l'inchiesta sulle mazzette mafia nella sanità alla Regione, saranno sentiti come testimoni i vertici dell'ASP di Messina, dopo le dimissioni del manager di Apollino accusato di concorso esterno in associazione mafiosa. Agguato a Gela, un 22enne ferito a colpi di pistola davanti all'abitazione della fidanzata, arrestato il cugino 19enne. Catania ha paura questa mattina nel quartiere Cappuccini per un incendio in un appartamento in via America. Evacuato il palazzo, rimossa una bombola, ancora da chiarire le cause del rogo. Calcio, Mimmo Toscano non è più l'allenatore del Catania, la società ha comunicato ufficialmente il suo esonero e quello del vice Michele Napoli. Al suo posto è pronto ad arrivare William Viali, ex Cosenza e Reggiana. Serie B, dopo la pesante sconfitta di Monza, il Palermo vuole subito riscattarsi. Domani al Barbera arriva la Juve Stabia con qualche cambio tattico e assenze pesanti da gestire. Buonasera, eccoci dunque. La Sicilia ancora alle prese con il maltempo, anche domani la fase più critica sarà sul versante ionico, dove è stata diramata l'allerta arancione nelle province di Catania e Messina, scuole chiuse in diversi comuni. Sentiamo Emanuela Corsi. Pioggia e raffiche di vento sferzano la Sicilia. Il vortice mediterraneo chiamato Iolina dall'Istituto Meteorologico dell'Università di Berlino porterà ancora temporali di forte entità e venti sostenuti con pericolo di mareggiate. Questa nuova ondata di maltempo ha fatto sentire i suoi effetti sull'isola già da domenica. I fenomeni maggiori sono stati registrati nella fascia ionica, dove si sono verificate abbondanti grandinate in diversi comuni del Catanese e qualche allagamento. Disagi questa mattina anche all'aeroporto di Fontanarossa, dove 4 voli che dovevano atterrare tra le 7.13 e le 7.39 a Catania sono stati dirottati sugli scali di Palermo e Comiso, ma sono poi rientrati a Catania, da dove sono ripartiti in ritardo di alcune ore. Nel complesso non si sono registrati danni significativi, ma l'attenzione resta alta anche nelle prossime ore. Il Dipartimento regionale della Protezione Civile ha diramato un avviso di allerta arancione anche per la giornata di domani nel Catanese e nel Messinese, dove sono previsti rovesci, forti raffiche di vento e nuovamente locali grandinate. Allerta gialla nel resto dell'isola, verde solo nella parte nord-occidentale. Scuole chiuse nel Catanese, ferme le attività didattiche ad Acireale in diversi comuni della provincia etnea, già duramente colpiti dal maltempo dei mesi scorsi, con i sindaci che invitano a limitare gli spostamenti. Andiamo a Messina, dove una società, pensate, sfruttava i rider, ed erano decine, controllandoli e gestendoli secondo un vero e proprio caporalato. Ci sono 4 indagati. Francesco Triolo. Un vero e proprio capolarato digitale con paghe a cottimo molto al di sotto del contratto nazionale. A scoprirlo un'indagine della Procura di Messina su una società messinese del settore del food delivery, adesso in liquidazione. Sono 4 le persone indagate, l'amministratore e 3 collaboratori della società, con l'accusa di intermediazione illecita e sfruttamento del lavoro su decine di rider, tutti studenti universitari o giovani messinesi. La società coinvolta utilizzava una piattaforma informatica proprietaria che, mediante algoritmi predefiniti, gestiva unilateralmente l'assegnazione degli ordini, vincoli operativi e il controllo costante delle prestazioni dei rider, con i responsabili che monitoravano i tempi di esecuzione. In caso di ritardi o lentezze chiamavano telefonicamente i rider, imponendo spesso come velocizzare il turno, rider che non avevano nemmeno la possibilità o la libertà di rifiutare una consegna. Una rider rimasta coinvolta in un sinistro durante l'attività ha anche subito pressioni psicologiche per indurla a dimettersi per evitare controlli dell'INAIL, emesse sanzioni per quasi 67.000 euro, elusi contributi previdenziali e assistenziali per quasi 700.000 euro.
È stato accertato come la società monitorava i compensi corrisposti a circa 300 rider per non superare la soglia dei 5.000 euro l'anno per rimanere nel tetto della prestazione occasionale. Gli indagati inoltre, venuti a conoscenza delle indagini, avrebbero cercato di occultare le prove a loro carico. La Marina Militare Americana interviene sulla presenza di elicotteri di Sigonella nel Parco delle Madonie, dice voli di addestramento di routine, ma la polemica arriva in Parlamento. Sentiamo Lorena Dolci. Volo di addestramento di routine, così la Marina Militare statunitense di stanza a Sigonella spiega la presenza di 2 elicotteri Seahawk in un'area protetta delle Madonie. Eccoli in queste foto pubblicate sulla pagina ufficiale della Marina, che hanno sollevato polemiche e preoccupazione. Attività programmate nello spazio aereo designato sopra l'Etna e nelle aree limitrofe a Nasse e Sigonella, scrive l'ufficio stampa, nel pieno rispetto delle normative italiane. Ma la nota non chiude la questione, che arriva in Parlamento con un'interrogazione al ministro Crosetto, firmata dai senatori del PD Alessandro Alfieri, Enza Rando e Antonio Nicita. Si chiede di capire se questa attività degli elicotteri sia stata autorizzata, se sia stata nota al ministro, autorizzata da questo, conosciuta dalle istituzioni regionali predisposte al controllo del parco e alla prefettura. Come sapete, le attività che riguardano l'esercito americano sono soggette ad accordi bilaterali e ogni iniziativa che va al di fuori di questi accordi deve essere approvata dal Parlamento. Valentina Chinnici, vice segretaria regionale del PD, annuncia il deposito di un'interrogazione urgente al governatore Schifani. Per il capogruppo del Movimento 5 Stelle all'Ars, Antonio De Luca, è un fatto gravissimo. Essere partner della NATO non vuol dire essere succubi degli americani. Sulla stessa linea Alleanza, Verdi e Sinistra e la CGIL. Preoccupati i 22 sindaci del comprensorio e il presidente del parco, che segnalano che gli elicotteri sono atterrati su Piano Catarineci, area di particolare pregio naturalistico. Saranno sentiti come testimoni nell'inchiesta su mafia e corruzione nella sanità i vertici dell'ASP di Messina. Il direttore generale Cucci e il direttore amministrativo De Leo sono stati convocati per mercoledì in procura a Palermo. Manlio Viola. L'inchiesta su mafia e corruzione in Sicilia e in particolare nella sanità sbarca all'ASP di Messina, più volte citata nelle ricostruzioni dei presunti rapporti fra il manager Salvatore Iacolino e il boss di Favara Carmelo Vetro. I vertici dell'ASP saranno ascoltati mercoledì in procura come persone informate sui fatti, insomma testimoni. Il procuratore aggiunto di Palermo Vito Di Giorgio e il PM Gianluca De Leo, che conducono l'inchiesta, hanno convocato il manager dell'azienda sanitaria della città dello Stretto Giuseppe Cucci e il direttore amministrativo Giancarlo Niotta. Così come già avvenuto con la vicepresidente della Commissione regionale antimafia Bernadette Grasso, nessuno dei testimoni è indagato. Secondo la procura, l'allora direttore generale della pianificazione strategica in sanità Iacolino, poi nominato manager del Policlinico di Messina ma rimasto solo pochi giorni a causa dell'esplodere dell'inchiesta, avrebbe introdotto il boss Vetro e le sue aziende anche nella sanità messinese. Mentre l'inchiesta va avanti, la difesa di Iacolino prepara il ricorso al Tribunale del Riesame contro il sequestro dei telefonini e di 88.000 euro di contanti trovati a casa del manager. È probabile che gli avvocati difensori depositino giovedì, ma nel frattempo Iacolino si è avvalso della facoltà di non rispondere davanti ai giudici che lo avevano convocato per l'interrogatorio preventivo. Prima di farlo rispondere, gli avvocati difensori vogliono conoscere le accuse nel dettaglio e proprio il ricorso al Tribunale del Riesame permetterà loro di acquisire le carte di cui è in possesso la procura, ancora non notificate alle parti. Iacolino infatti è in possesso soltanto delle 14 pagine contenute nell'avviso di garanzia e nel mandato di perquisizione, ma l'impianto accusatorio e le ricostruzioni sono certamente molto più ampie. Adesso a Gela, dove c'è stato un vero e proprio agguato perché è stato ferito un 22enne a colpi di arma da fuoco davanti all'abitazione della fidanzata ed è stato arrestato il cugino 19enne. Sentiamo Gerry Italia. È sera in via Neri a Gela, uno scooter arriva davanti all'abitazione della fidanzata della vittima. In pochi istanti gli spari, almeno 4 colpi esplosi ad altezza uomo. Il bersaglio è Antonino Raniolo, 22 anni, che rimane ferito a un piede. A premere il grilletto, secondo gli investigatori dell'Arma dei Carabinieri, sarebbe stato il cugino 19enne Giovanni Raniolo. Dopo mesi di indagini, la Procura della Repubblica di Gela ha ottenuto dal Tribunale un'ordinanza di custodia cautelare in carcere per tentato omicidio aggravato e porto illegale di arma da fuoco. Il movente, secondo gli inquirenti, sarebbe legato a
contrasti personali maturati nei giorni precedenti, forse una lite legata a un motorino. L'agguato sarebbe stato premeditato. Il giovane avrebbe raggiunto la zona come passeggero su uno scooter guidato da un complice ancora da identificare. Subito dopo gli spari la vittima si è presentata all'ospedale Vittorio Emanuele con una ferita da arma da fuoco al piede sinistro. Ai militari racconta però un'altra versione, una caduta dal ciclomotore. Solo le successive indagini tra testimonianze e analisi dei telefoni e immagini di videosorveglianza permettono di ricostruire la dinamica reale. L'arma utilizzata, una pistola calibro 9, non è ancora stata trovata. Per gli investigatori l'episodio è l'ennesimo segnale di una pericolosa escalation, discussioni banali che sfociano nell'uso delle armi da fuoco. Questa è una degenerazione che non fa assolutamente bene a questo territorio e che purtroppo continua a essere una delle caratteristiche di Gela e del suo comprensorio. Un clima di reticenza che, spiegano gli inquirenti, spesso rende più difficile far emergere la verità. I giovani, tra l'altro legati da un legame di parentela, che sin da subito la vittima ha tentato di nascondere l'evento simulando un incidente stradale. In questo caso però le indagini hanno comunque portato all'arresto del presunto responsabile, adesso detenuto nel carcere di Balate, mentre proseguono gli accertamenti per identificare il complice alla guida dello scooter. Nessuna traccia di pentimento, nessun senso di colpa. Giovanni Barreca, l'uomo accusato della strage di Altavilla Milicia, avvenuta durante un drammatico esorcismo fatto di sevizie mortali nei confronti di moglie e figli, resta convinto di aver agito bene e che i suoi cari risorgeranno grazie alle sue azioni. Maglio Viola. Sostiene di aver parlato di recente con la moglie e di aver ricevuto la visita in carcere di un uccellino che gli avrebbe annunciato che suo figlio Emanuel risorgerà. Continuano i deliri di Giovanni Barreca, l'uomo accusato di aver assassinato dopo 5 giorni di sevizie e torture la moglie Antonella Salamone di 40 anni e i 2 figli minori Kevin ed Emanuele di 15 e 5 anni. La strage risale a febbraio 2024 e avvenne al culmine di un tragico esorcismo nato dalla convinzione che le vittime fossero possedute dal demonio. Per quel delitto, oltre Barreca, sono imputati i predicatori, i fratelli di Dio, ovvero Sabrina Fina e Massimo Carandente, e la figlia maggiore di Barreca, Miriam, unica sopravvissuta alla strage, già condannata a 12 anni e 8 mesi dal Tribunale dei minori per aver partecipato attivamente al delitto. I nuovi dettagli della pazzia di Barreca sono emersi durante un incidente probatorio che è stato riportato in fase processuale. Al processo sono stati ascoltati anche alcuni conoscenti della famiglia. Una donna ha raccontato che Barreca era ossessionato dal demonio. In precedenza avrebbe rifiutato di completare un acquisto di un divano usato perché ritenuto indemoniato. Secondo tutti i periti che hanno visitato Barreca, sia quelli del tribunale che quelli di parte, e persino secondo la criminologa Roberta Bruzzone, Barreca non è in grado di intendere e di volere e la sua assenza di pentimento deriva dalla convinzione che i suoi familiari risorgeranno proprio grazie alle sue azioni. Continuano le ricerche del bimbo di 2 anni disperso durante un naufragio. L'appello di Save the Children: servono vie sicure d'accesso all'Europa. Intanto il caro carburanti pesa anche sui trafficanti. Lorena Dolci. Non si dà pace la donna della Sierra Leone sopravvissuta al naufragio in cui risulta disperso il suo bambino di 2 anni. Accanto a lei, nell'hotspot di Lampedusa, un team di psicologi per aiutarla ad affrontare un trauma così enorme. Lei, caduta in mare mentre il barcone pieno d'acqua sta affondando, cerca di stringere forte il piccolo, ma le scivola dalle braccia in quei momenti concitati. Poi lo vede sparire fra le onde. Disperso è l'eufemismo pietoso, in mancanza del corpo. Le ricerche del bambino sono ancora in corso, tutti salvi gli altri migranti. A soccorrerli una motovedetta della Guardia Costiera che è riuscita a salvare 64 persone. Il barchino di 9 metri era partito da Sfax in Tunisia la sera di venerdì scorso. Dopo meno di 24 ore il naufragio. Di fronte a queste tragiche notizie ribadiamo con forza la richiesta di aprire canali regolari e sicuri verso l'Europa che garantiscano il rispetto dei diritti umani e di attivare un sistema coordinato e strutturato di ricerca e soccorso in mare per salvare persone in pericolo. Sono 100 i bambini morti o dispersi negli ultimi 3 anni. Secondo l'Agenzia ONU per i rifugiati, nei primi 2 mesi di quest'anno sono già 500 le vittime, oltre un terzo dell'intero anno precedente. Intanto altri migranti sono stati sbarcati a Lampedusa, 2 minorenni sono ricoverati per ipotermia. All'hotspot al momento ci sono 154 ospiti e sugli sbarchi arriva l'onda lunga della guerra. Secondo un'analisi del Centro Studi Internazionali, il caro carburanti riguarda anche gli scafisti che hanno già alzato i prezzi delle traversate.
La Regione dà il via alle gare per l'assegnazione della spiaggia di Mondello, ma sarà stop se Italo-Belga vince il TAR. Infatti ha presentato il ricorso, l'assessore ha firmato il decreto, a breve ci sarà un avviso pubblico. Ci fermiamo una breve pausa e poi andremo a Catania, dove stamattina c'è stato un incendio nel quartiere dei Cappuccini. In un appartamento a Catania, evacuata la palazzina nel quartiere Cappuccini, alcuni poliziotti sono rimasti intossicati, ma in forma lieve. Indagini in corso sulle cause dell'incendio. Eva Spampinato. Paura questa mattina a Catania, nel quartiere Cappuccini, dove un incendio è scoppiato in un appartamento di questa palazzina di via America. Le fiamme, forse partite da un cortocircuito, hanno rapidamente invaso l'abitazione, generando fumo e panico tra i residenti. Sono stato svegliato dalla polizia che praticamente c'era qua accanto in questa casa che è presa a fuoco. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco e la polizia, che hanno fatto evacuare l'intero palazzo, piuttosto vecchio e con appartamenti tutti vicini tra loro. Non lo so la cosa che cosa è stata, però no di gas. Penso sempre cose di aria condizionata, cose elettriche. Un vecchio armadio ha preso fuoco e per sicurezza i poliziotti hanno rimosso una bombola di GPL dall'appartamento, portandola lontana dal pericolo. Siamo stati una mezz'oretta, 40 minuti qui sotto e poi ci hanno fatto salire di nuovo a casa. Alcuni agenti sono stati accompagnati in ospedale per il fumo inalato, ma nessuno è in pericolo. Saranno le indagini dei vigili del fuoco ad accertare i reali motivi del rogo. Una mostra per celebrare la donna e la sua forza al Liceo Einaudi di Siracusa. Sarà possibile vedere le opere dell'artista Giusy Pistritto, realizzate con la tecnica dell'iperrealismo. Tutte hanno al centro la donna e tra i volti raffigurati ci sono anche alcune studentesse. Sentiamo Per raccontare la forza della donna, l'artista siracusana ha coinvolto anche alcune studentesse. Così i loro volti rimangono impressi qui. Non scordarsi mai che la donna ha un grande valore personale, un grande valore anche a livello di diritti, quindi che possono essere diritti lavorativi. La cultura del rispetto della donna va diffusa soprattutto già da quando si è piccoli. Anche per questo la mostra è stata allestita qui, a scuola, al Liceo Einaudi. Molte delle protagoniste hanno dei tratti molto vicini alle nostre studentesse, alle donne e alle ragazze che caratterizzano la nostra età. Breve pausa, poi ci fermiamo per lo sport. Con lo sport ritorniamo, il Mimmo Toscano non è più l'allenatore del Catania. Mimmo Toscano non è più l'allenatore del Catania. La società ha comunicato ufficialmente il suo esonero e quello del vice Michele Napoli. Al suo posto è pronto ad arrivare William Viali, ex Cosenza e Reggiana. Francesco Triolo. Il ribaltone è servito. Sulla panchina del Catania arriva William Viali. Nonostante la vittoria in extremis ad Altamura, la società rossazzurra ha infatti deciso di esonerare Mimmo Toscano, in discussione già da qualche tempo, e il suo vice Michele Napoli, che chiudono così la loro avventura alle pendici dell'Etna. Il bilancio parla di quasi 2 stagioni in panchina, un quinto posto e l'eliminazione al primo turno nella fase nazionale dei playoff lo scorso anno, e adesso un secondo posto in classifica con 6 giornate ancora da giocare. In totale sono 74 le panchine di Toscano alla guida del Catania, 36 vittorie, 22 pareggi, 16 sconfitte, numeri importanti ma che non sono bastati alla società per proseguire insieme. Al suo posto arriva William Viali, 51 anni, ultima esperienza in Serie B con la Reggiana, conclusa con l'esonero alla fine di marzo dello scorso anno. In carriera ha guidato tra le altre Piacenza, Sudtirolo, Cuneo, Novara e Cesena in Serie C, oltre a Cosenza ed Ascoli in B. Per lui pronto un contratto di 1 anno e mezzo. Allenatore considerato duttile, buon gestore del gruppo, Viali ritroverà anche volti già conosciuti nello spogliatoio rossazzurro. Ha lavorato con Caturana a Cesena e con Di Tacchi ad Ascoli. Curioso anche l'incrocio tra i due tecnici. Nel 2022 a Cesena fu proprio Toscana a subentrare a Viali dopo i playoff. Oggi, 2 stagioni dopo, la staffetta si ripete, ma al contrario. In Serie B è già vigilia di campionato per il Palermo, che dopo la batosta di Monza domani affronterà in casa la Juve Stabia. Dubbi di formazione per Inzaghi. Marco Gullà.
dimenticare Monza. Il Palermo vuole ripartire dopo la brusca frenata di sabato e lo deve anche fare in fretta, visto che domani al Barbera arriva la Juve Stabia nel turno infrasettimanale di campionato. I 3 gol incassati sabato a Monza hanno riportato sulla terra i rosanero una sconfitta esagerata nel passivo, ma che comunque ha messo in evidenza un dato: il Palermo ha grandi difficoltà a fare il risultato contro le dirette concorrenti per la promozione play-off. Poi penso che la squadra abbia dato tutto quello che aveva in campo, ripeto, è una partita molto strana da commentare, quindi mi trovo veramente in difficoltà e sì, c'è già una partita martedì con la Juve Stabia, quindi insomma dobbiamo ripartire subito. Inzaghi è orientato a cambiare qualcosa nella gara di domani al Barbera delle 19, non un turnover massiccio, ma ragionato, anche perché c'è da gestire l'assenza pesantissima di Ranocchia, un punto fermo nello scacchiere rosanero. I 2 francesi, Blen e Gomez, sono in corsa per il posto del numero 10. In difesa Magnani dovrebbe prendere il posto di Peda come braccetto di destra, in avanti possibile nuova chance dal primo minuto per Jonsen, il norvegese, dovrebbe prendere il posto di Ledo Aron sulla 3/4, poi ovviamente conferma per Palum e poi Giampalo. Prima di chiudere, un'ultima notizia dell'Ansa. Nel carcere di piazza Lanza a Catania, un detenuto romeno con problemi psichiatrici ha aggredito agenti della polizia penitenziaria colpendoli con suppellettili di legno. 6 gli agenti che sono rimasti feriti e trasportati in ospedale. Lo rende noto il sindacato autonomo della polizia penitenziaria SAP, segnalando che la situazione è diventata insostenibile. Bene, io mi fermo qui, grazie per l'ascolto e buona serata.